Amici del pallone sotto la mole, buona giornata. Si ritorna a parlare di Juventus, che abbiamo tantissime cose da dire. Allora, partiamo da quello che è successo in campo. Giovedì abbiamo affrontato il Monza, lo abbiamo battuto, abbiamo passato il turno, siamo ai quarti di finale. Il gol decisivo è stato realizzato da Chiesa, che era un anno che non segnava dopo il brutto infortunio che gli era accaduto. A noi sono bastati 90 minuti per passare il turno. L'Inter ce ne ha impiegati 120 per avere la meglio di una squadra di Serie B. Il Napoli è stato eliminato ai calci di rigore dalla Cremonese. Il Milan dopo 120 minuti ce ne ha impiegati 120 per essere eliminato dai cugini Granata. E quindi noi adesso siamo ai quarti di finale di Coppa, dove affronteremo la Lazio. Sarebbe meglio usare il condizionale, dovremmo essere ai quarti di finale e affrontare la Lazio, perché non si sa mai che qualcuno non si svegli domani mattina, impugni il verdetto del campo e decida che ai quarti di finale giochi qualcun altro. Mai non c'è più niente di cui stupirsi e ci dobbiamo aspettare di tutto. Domenica abbiamo affrontato l'Atalanta, e l'Atalanta in questo momento è ritornata ad essere quel dentista, come andare dal dentista, diceva Guardiola, no? Perché sono in uno stato di forma in questo momento veramente eccezionale. Si parla di una squadra che tra campionato e Coppa nelle ultime 3 partite, compresi i 3 gol che ha fatto ieri, ha realizzato la bellezza di 16 gol. Quindi sono veramente, veramente forti, veramente, veramente in uno stato, in una condizione eccezionale. Sulla partita di ieri mi piace usare un aggettivo: siamo stati eroici. Siamo stati eroici perché dopo il verdetto di venerdì, 48 ore dopo, affrontare una partita con un avversario così forte e nonostante tutto dimostrare quella forza, quello spirito. Io non ero scettico, ero speranzoso. Io mi auguravo che i vari messaggi che si leggevano sui social dei giocatori fossero reali, i cuoricini, i commenti fino alla fine, la Juventus con il cuore, fossero veri, perché inevitabilmente serviva una dimostrazione di unità. Da quel punto di vista noi la prima battaglia l'abbiamo vinta, e cioè non ci hanno sfasciato a livello organizzativo. È un gruppo di uomini veramente, veramente bello questo, perché hanno lottato su ogni pallone, ci hanno creduto. Sotto dopo pochi minuti abbiamo ribaltato, poi l'abbiamo riacciuffata. È bello vedere questo spirito. Almeno questo non sono riusciti a distruggerlo, e questo mi fa veramente piacere. Questo mi fa veramente piacere. Adesso dobbiamo parlare di quello che è successo in ambito giudiziario e abbiamo un po' di cose da dire. Allora, adesso proviamo a vedere di commentare le vicende extracalcistiche. Diventa veramente difficile trovare le parole, ragazzi. Cioè, noi abbiamo avuto non una doccia gelata, un qualcosa di più. Diventa difficile trovare davvero le parole. Allora, una sentenza che aveva avuto l'assoluzione di tutte le squadre è stata riaperta. È stata riaperta solo ed esclusivamente per la Juventus. Ed è stata scondannata solo ed esclusivamente la Juventus. La curiosità è che
nessuna procura di altre città apre inchieste o ha mai aperto inchieste contro altre squadre. Cioè c'è sempre e solo la Juve. Sulle plusvalenze, le plusvalenze, a parte il fatto che è una cosa che era consentita, poi io sono d'accordo nel dire che la Juve ne ha usate troppe, ne ha fatte troppe, ma queste non sono servite a falsificare i bilanci, perché negli ultimi 3 esercizi, questo lo sappiamo anche dalle intercettazioni che ci sono state, che sono state rese pubbliche, negli ultimi 3 esercizi la Juventus ha avuto alla fine un ammanco, un debito di circa 800 milioni. Questi 800 milioni sono stati pagati dalla Exor, l'azionista di maggioranza, e dagli altri soci. Cioè non si è falsificato dei documenti per potersi iscrivere ai campionati, no, perché l'azionista ha sempre saldato i debiti. Quindi adesso leggeremo perché che cosa c'è in queste sentenze, vedremo che cosa c'è, ma per noi purtroppo è un film già visto. Cioè, certo che ti viene l'amaro in bocca, diventa difficile commentarlo serenamente. Cioè, ragazzi, noi nel 2006 siamo stati condannati, eravamo solo noi colpevoli di tutto il sistema. Eppure negli anni precedenti abbiamo visto squadre che falsificavano i passaporti, va bene così, squadre che regalavano i Rolex, va bene così, squadre che regalavano abbonamenti alle pay TV, va bene così. Poi arriva la Juve e la Juve deve pagare. La Juve deve pagare con una sentenza che nel 2006 diceva: il campionato non è stato falsato, perché quello diceva la sentenza, il campionato non è stato falsato, ma la Juventus ha dovuto pagare con la retrocessione e con la revoca dei titoli, vinti a quel punto, scusate, se il campionato non è falsato, li vinti onestamente sul campo. Perché all'epoca non si poteva dire che il campionato era falsato, perché c'è il discorso delle scommesse. E a quel punto come ti saresti comportato con gli scommettitori? Li paghi lo stesso, li paghi 2 volte, chi ha vinto e chi ha perso? Quindi si è deciso che il campionato era regolare, ma la Juventus doveva pagare. Adesso ci risiamo, non c'è una procura dalle altre parti d'Italia che apra un fascicolo contro le altre squadre, eppure le hanno anche loro le plusvalenze. Però niente, si deve solo ed esclusivamente colpire la Juventus, si deve solo ed esclusivamente colpevolizzare la Juve. Io ripeto, è vero, la gestione Paratici è stata molto ballerina, per fortuna non c'è più, perché è vero che sulle plusvalenze ne ha fatte tante e ce ne sono state troppe, però non è una cosa illegale, e se poi non ha falsificato il bilancio, non lo so, ma di che cosa vogliamo parlare? Cioè, diventa dura, diventa veramente dura. E quindi, perché poi è chiaro, ripeto, è un accanimento. 9 punti sono tanti, perché sarebbero voluti dire, la richiesta da 9 punti voleva dire addio allo scudetto, ma 15 è odio, perché non solo non voglio che tu vinca il campionato, ma tu non devi nemmeno partecipare alle coppe europee, per darti un'altra mazzata più pesante, che è quella economica, perché la mancata partecipazione alle coppe europee, soprattutto la Champions, vogliono dire rimetterci tantissimi soldi. Quindi diventa veramente difficile non essere disgustati di tutta questa situazione. Vedremo in questi 2 mesi che cosa si riesce a fare. Non ci credo che possa essere fatto, si possa ribaltare. Sarebbe bellissimo, ditemi dove devo firmare, io ci sono d'accordo, ma sarebbe un clamoroso autogol, eh. Cioè, nel momento che tu ci condanni
la Juve fa ricorso e la Juve vince la causa, ragazzi, cioè a quel punto i 15 punti che ti tolgono passano in secondo piano, perché la Juventus, sai le risate che si fa, perché a quel punto è normale partire nel fare, nel chiedere i danni per calunnia, i danni perché essendo una società quotata in borsa, una società che, il cui titolo è sicuramente, anzi è crollato, poi c'è la diffamazione, cioè si parla di milioni di euro di risarcimento. Non credo che possa essere ribaltata, non credo che possa essere ribaltata, anche se sarebbe bellissimo, sarebbe uno smacco per tutti quelli che vogliono che veramente noi spariamo dal calcio, quello sì. Però adesso parliamo di un'altra cosa, perché è giusto anche dire che su questo canale si dicono nel bene e nel male le cose sulla Juventus. Io non dico cose, non mi sentirete mai dire cose per ricevere gli applausi, ricevere i like, non mi interessa. Le cose nel bene e nel male devono essere dette in maniera trasparente. E quindi partiamo adesso dalla seconda fase che riguarda nel dettaglio la nostra Juve. A cosa mi riferisco? Allora, ma i nostri ex dirigenti, il nostro vecchio CDA, ma dove abitano? Lo chiedo, perché mi dà l'idea di gente, qualcuno che abita in Australia, qualcuno che abita in Sud America, qualcun altro che vive nel nord Europa. Ma è possibile che tutte queste intercettazioni, ma è possibile davvero? Chiedo, Cioè, partiamo dalle cose dalle cose che sappiamo. Ci sono state quelle intercettazioni che riguardavano la vicenda biglietti, nei quali la Juventus era parte lesa. La Juventus era parte lesa. Dopodiché abbiamo avuto le intercettazioni sul caso Suarez. E su questo apro una parentesi, ma la proprietà, nessuno gli è venuto in mente alla proprietà a dire, ma ragazzi, ma cosa state combinando? Ragazzi, ma cosa state combinando? Dov'è che si è fatto quella pagliacciata di quell'esame, Perugia? Non mi ricordo, forse era Perugia, dove si doveva certificare che Suarez non solo parlasse italiano, ma persino il dialetto umbro, perché quello erano le cose che dovevano saltare fuori, saltare alla mente. Ci sono state le intercettazioni. E voi continuavate a parlare sempre solo al telefono, ma se lo sapete che vi ascoltano, ve lo hanno dimostrato. Per quello che chiedo, dove abitavate? A milioni e migliaia di chilometri di distanza l'uno dall'altro per essere costretti a parlare al telefono? Non lo so, non lo so, veramente, davvero. E l'accenno alla proprietà è questo. Quando si dice, con l'avvocato e con il dottor Umberto queste cose non sarebbero mai accadute. Sì, certo. Tra parentesi, il 24 fa 20 anni che è mancato l'avvocato. E è vero, non sarebbero mai accadute, ma non sarebbero mai accadute perché non lavoravano così in leggerezza. Certe leggerezze loro non le commettevano e non le facevano commettere ai propri collaboratori. Davvero, cioè, incredibile, veramente incredibile, inspiegabile. Ma è solo per fare degli esempi. Per quello che ho detto, bisogna anche guardarci a casa nostra in alcune scelte. E vado a fare questo ragionamento. Nella società che vorrei, Vasco Rossi canta il mondo che vorrei, io invece parlo della società che vorrei, quella che deve dimostrare di voltare definitivamente pagina. Vorrei una società che
tra la squadra, il direttore sportivo e la Exor ci sia collaborazione. Non è ognuno non dice nulla all'altro, no. Deve essere una sorta di come una famiglia. Questo vorrei. Perché dico come una famiglia? Perché non è che qui nelle famiglie di tutti noi ci si alza al mattino e chi va in un concessionario, chi va in un atelier, chi va in un'agenzia viaggi, si torna a casa la sera e dice quanto si è speso? Ah, ok, come si fa a pagare? Vabbè, ci pensiamo. No. Quindi io vorrei una società nella quale dici io devo fare un'operazione di mercato che mi costa tot. Mi dai i soldi? Le scelte devono essere condivise e concordate. Concordate e condivise, come avviene in una normale famiglia. Questo deve essere veramente uno dei primi capisaldi per voltare definitivamente pagina in maniera un po' più intelligente di quanto si è fatto fino ad oggi. Altra cosa, a livello di romanticismo, tra le condanne che sono state date al CDA, quella che mi dispiace di più è di Nedved. Nedved rappresenta l'ultimo pallone d'oro che abbiamo vinto e quindi sinceramente mi dispiace. Quello che mi dispiace di meno è Cherubini. Sì, Federico Cherubini. Cosa gli ha fatto Federico Cherubini? Nulla, niente. Ma si ritorna alla società che vorrei. Ecco, noi avevamo Marotta, il numero 2 era Paratici, via Marotta, Paratici è diventato il numero 1. Poi è andato via Paratici, Cherubini era il numero 2 ed è diventato il numero 1. Ora chiedo, noi siamo una società o siamo una monarchia? Siamo i Windsor, i Savoia, cioè il primogenito e l'erede al trono. Così che funziona la Juventus? No, così non va. Lo si è visto, così non va. Quindi ci va la meritocrazia. In una società ci va la meritocrazia. Questo devono essere quei 3 capisaldi che devono essere basilari per la ricostruzione del domani, per non avere problemi domani. Il dimostrare di voltare definitivamente pagina. Questo deve essere. Comunque ragazzi, vediamo che cosa succederà prossimamente. Io avevo detto la settimana scorsa, spero di non dover commentare più bastonate come quella della Juventus che aveva ricevuto al Maradona dal Napoli, e invece ci si ritrova a commentare in maniera persino peggiore queste vicende, perché, ripeto, lo ripeterò all'infinito, c'è tanto amaro in bocca. Comunque, voi continuate a seguirci, continuate a iscrivervi per essere sempre aggiornati sulle nostre vicende e oggi più che mai, fino alla fine,